Benvenuti in diretta sui 101 di Radio.0, benvenuti in diretta anche sulla nostra pagina Facebook Radio.0 Venezia e sul nostro canale YouTube. Parliamo finalmente di carnevale, siamo agli inizi di febbraio e questo momento dell'anno un po' anche dedicato a ogni tanto lasciarsi alle spalle le preoccupazioni e a festeggiare insomma pian pianino la fine dell'inverno, come era il suo scopo, e l'inizio presto della primavera, e speriamo per noi che questa primavera porti anche buone notizie. E siamo in particolare a Monfalcone, dove il 137esimo Carnevale Monfalconese quest'anno si svolgerà con una formula innovativa, ovviamente adatta a questo periodo storico in sicurezza, e ne parliamo proprio insieme al sindaco di Monfalcone, Anna Maria Cisint, che ci racconta di questo carnevale di Monfalcone che non rinuncia insomma a portare allegria a tutta la sua cittadinanza e anche a tutta la regione, perché si tratta di uno dei più importanti e ricchi proprio del Friuli Venezia Giulia. Buongiorno e benvenuta con noi. Buongiorno a lei e a tutti i suoi ascoltatori. Allora, sindaca, raccontiamo un po' come sarà e quale sarà la formula di questo Carnevale 2021. Bene, allora intanto vi ringrazio per questa opportunità, perché Monfalcone ha una serie di caratteristiche. Sicuramente il Carnevale è sempre stato considerato uno dei punti più qualificanti, non solo dell'offerta, ma anche della propria tradizione, della propria identità, sulla quale poi si sono basate tutte le altre anche opportunità che vengono create durante l'anno. È logico che il Covid e il post-Covid, che ancora purtroppo non è arrivato, generano delle difficoltà nelle scelte organizzative di appuntamenti così tanto importanti e così tanto sentiti anche nella nostra città. Pertanto abbiamo scelto con la Proloco, con i nostri servizi, anche condividendo le scelte, avendo ovviamente come obiettivo principale il mantenimento rigido dell'obiettivo di evitare gli assembramenti, e quindi la necessità di perseguire l'obiettivo di evitare problematicità relative a aumenti di contagio, quindi nella massima prudenza, nella massima sicurezza. Abbiamo deciso appunto abbiamo fatto una scelta di realizzare però delle iniziative importanti, molto belle, io ritengo anche innovative per il Carnevale. Tra l'altro molti cittadini me lo chiedono quando vado a comprare il pane o quando cammino, insomma in tanti in questo periodo, soprattutto genitori di bambini, mi hanno domandato: ma sindaco, si fa qualcosa? Certo, facciamo qualcosa. Allora io adesso le riassumo principalmente le cose più belle, le innovazioni. Siamo già partiti con il Maniemo fuori de casa. Maniemo fuori de casa è nel nostro dialetto visiacco, di cui siamo molto orgogliosi, peraltro una opportunità di scegliere dei piatti tipici, che tra l'altro per ciascuno può essere anche trovato sui siti, sui nostri profili eccetera, e che è riassunto anche in un bel dépliant, che è il Maniemo fora e dentro de casa. Quest'anno abbiamo aggiunto anche il dentro de casa, e offre i piatti che sono i più conosciuti della nostra realtà. Ecco, questo è già partito, perché è partito il venerdì 22 gennaio e terminerà il 28 febbraio. Ma a questa iniziativa hanno aderito moltissimi ristoranti tipici e non tipici della nostra realtà, e quindi quest'anno la novità è anche che tu puoi ovviamente avere il piatto da portarti a casa, no? Siamo stati un po' abituati purtroppo in questo periodo a non sfruttare sempre i ristoranti con i loro tavolini e con le opportunità di uscire a pranzo o a cena, e quindi quest'anno a pranzo, adesso siamo nel periodo della zona gialla, a pranzo sono aperti, e volendo anche per la sera c'è la possibilità dell'asporto. Ma io credo che una delle cose che assieme alla Proloco, che ringrazio, abbiamo organizzato di tipico è la possibilità di vivere una sfilata statica, chiamiamola, al contrario. Allora, Monfalcone è stata per tantissimi anni la sede della giornata dei cari pomeridiani, l'ultimo giorno di Carnevale, e un evento a cui partecipavano veramente migliaia e migliaia di persone. In questo momento ciò non si può fare,
Allora abbiamo pensato, perché la formula Natale è stata vincente, a Natale abbiamo posizionato in piazza e in alcune zone della città dei, diciamo, segni importanti natalizi. Adesso per Carnevale la sfilata al contrario sarà una sfilata, in realtà l'opportunità per le persone di camminare attraverso la città, le vie del centro in particolare, e ritrovarsi ad osservare dei carri che noi abbiamo, con i quali abbiamo fatto degli accordi, e quindi a Monfalcone ci saranno in determinati momenti del Carnevale questi carri molto belli, suggestivi, così ideati dai bravissimi volontari delle varie associazioni che un tempo appunto transitavano l'ultimo giorno di Carnevale, che invece per questo Carnevale avranno sede in luoghi della città, in modo da essere comunque vissuti dai cittadini e da coloro che da ovunque vorranno visitarci. Ecco, questa è la prima cosa, secondo me molto intelligente visto il periodo, ma che, dico, a Natale ha fatto la differenza. È stato veramente un piacere osservare quante famiglie sono venute a fotografarsi nei luoghi dove avevamo installato questi segni. E la stessa cosa a Carnevale con questi carri di grandissime dimensioni che posizioneremo. Ecco, questa è la prima cosa. Poi dall'11 febbraio in Piazza della Repubblica è prevista una animazione itinerante con la banda Vecia Trieste, che ha animato e continuerà a animare per Carnevale, ha animato per Natale e continuerà ad animare adesso per Carnevale le vie della città. Anche questo non ha generato problematicità di assembramenti, perché l'attività si svolge appunto in maniera itinerante, quindi premia varie zone della città, e questa sfilata di gruppi monfalconesi in costume assieme alla banda Vecia Trieste darà la possibilità anche di animare anche con il divertimento che è proprio, no, del Carnevale la nostra città. Peraltro già da tempo, già da 3 anni, noi consegniamo voi non so se lo sapete, ma ve lo racconto. Per noi il Carnevale è questo, ma è anche la cantada. Diciamo che una parte importante del nostro Carnevale è quello che ha fatto per anni Signor Anzoletto e il notaio Grattarioli. Ieri che abbiamo presentato un po' tutte queste cose, sia la presenza di Signor Anzoletto che del notaio Grattarioli, che saluto se ci stanno ascoltando, sarà appunto effettuata. E il 16 febbraio alle 12, purtroppo non dal balcone del municipio come prima del Covid e sarà dopo il Covid, ma in maniera un po' diversa, Signor Anzoletto Postier della De Fonta con la sua sposa e il notaio Grattariol saranno all'interno del Consiglio Comunale, dove in diretta streaming appunto faranno sia il giuramento il notaio che la lettura del testamento Signor Anzoletto. Ecco. Questo è un momento che per noi è un momento importantissimo, perché rappresenta l'identità della nostra città, ci teniamo veramente molto, è un momento di svago ma anche di concretezza, perché la pungente ironia di Signor Anzoletto nella lettura del testamento è attesa per un anno intero, da un carnevale all'altro, diciamo, ecco. Quindi noi lo riusciamo a fare, come dicevo, in questo modo, con la presenza della sposa di Signor Anzoletto e la diretta streaming, affinché tutti possano godere del divertimento pungente che sempre Signor Anzoletto riesce a trasmettere. Quindi un carnevale è un attimo il segnale, insomma, adesso lo ripristiniamo subito per scoprire poi tutti gli altri appuntamenti del Carnevale con la sindaca Anna Maria Cisinta. Ci sente adesso? Sì, vediamo se la sentiamo. Ah, ok, bene, può riprendere allora, per un attimo abbiamo perso. Ci siamo. Quindi di fatto riesce ad esprimersi, perché sia nelle sfilate itineranti il giorno 11 febbraio ci sarà questa bella cosa, insomma, che il sabato 13, la domenica 14 con le sfilate di cui le dicevo,
che poi nella giornata clou del martedì 16 febbraio Monfalcone sarà sede di iniziative carnevalesche anche abbastanza, come dire, continuative nelle loro intenzioni. E poi abbiamo per il primo anno la Proloco ha immaginato domenica 14 febbraio alle 18 in diretta streaming dal Consiglio Comunale la tombola del Carneval. Ecco, la tombola del Carneval perché uno dei motivi veri che ci anima in questa faticosa scelta di realizzare comunque delle opportunità durante il periodo di Carnevale quest'anno e ovviamente anche il supporto alle attività commerciali e a coloro che insomma fino adesso fra bar, ristoranti eccetera hanno veramente dovuto patire situazioni economiche molto difficili. Quindi tutte le iniziative che noi stiamo realizzando hanno sicuramente questo obiettivo, cioè venite, fate le passeggiate, entrate nei nostri negozi, nelle nostre pizzerie, nei nostri bar a pranzo e nei nostri negozi che sono anche bellissimi e troverete cose da fare ulteriori. E la tombola, e sono partita da lì per questo, potrà essere partecipata da tutti coloro che otterranno le cartelle che verranno distribuite. Verranno distribuite nei negozi, insomma, anche ancora per un attimo, adesso recupereremo il discorso, comunque lo ripeto, visto che, insomma, lo stava dicendo il sindaco, verranno appunto distribuite nei negozi e quindi si potranno raccogliere proprio per poi partecipare all'estrazione finale, sindaco, giusto? Tra un po' la recupereremo e comunque in palio che cosa ci sarà? Ci saranno diverse combinazioni vincenti, se non sbaglio, e vincerà il primo giocatore che si paleserà telefonicamente al cellulare dedicato. Ho detto tutto bene, sindaco? Ha detto bene, esatto, infatti è così importante che per qualsiasi acquisto ci sarà appunto una cartella distribuita e quindi sarà possibile alla domenica alle 18 in diretta streaming partecipare. Guardi che i premi sono anche molto importanti perché hanno dei valori di una certa importanza, insomma, ecco, anche in natura tra l'altro. Ecco, quindi abbiamo sommato tante iniziative in più, ecco, e concluderei nell'elenco un po' delle iniziative che abbiamo immaginato, anche perché il 31 di dicembre è andata bene, abbiamo scelto con Zippo di rifare, tra virgolette, il martedì 16 alle 19 in diretta streaming la Bisiachina, cioè il carnevale bisiacco, che appunto potrà darci la possibilità di divertirci, no? Sfilando direttamente nelle nostre abitazioni, ma ci sarà una giuria che ci guarderà nella nostra sfilata durante la Bisiachina con questa animazione di Zippo che non ha bisogno di presentazioni, e dicevo questa giuria locale collegata in diretta e che anche questa avrà un valore importante perché potrà ricevere poi il premio della maschera bisiacca che appunto vince per il carnevale, il 137esimo carnevale monfalconese. Ecco, quindi una serie di iniziative, alcune logicamente hanno una opportunità diretta, quindi sono svolte sul territorio. Questa della tombola vuol dire supporto al commercio, supporto alle nostre piccole attività, ci tengo moltissimo, ma tutta l'attività che viene svolta darà molta soddisfazione a quelli che arriveranno per divertirsi con i coriandoli, le sfilate e con tutti coloro che in costume vogliono partecipare anche alla consegna delle chiavi della città che io farò al carnevale il giorno 11 febbraio, cioè dal giorno 11 febbraio consegnerò le chiavi della città al carnevale che sarà il podestà fino al termine delle giornate del martedì grasso. Benissimo, tante iniziative che faranno comunque vivere lo spirito del carnevale anche in questo 2021. Io ricordo che potete seguire tutti gli eventi sul sito www.monfalcone.info, su tutte le pagine Facebook, Proloco Monfalcone, Monfalcone Turismo, Monfalcone Eventi, e poi ci saremo anche noi di Radio.0 che condivideremo la gioia, insomma il divertimento di questo 137esimo carnevale di Monfalcone con le nostre dirette sia radio che streaming sulla pagina Facebook e il canale YouTube, giovedì 11 alle 17, sabato 13 alle 12 e anche il martedì 16 alle 12.
Benissimo. Grazie. Benissimo Sindaco, io la ringrazio molto, grazie per essere stata con noi, ci ritroviamo allora nel cuore del Carnevale, buon lavoro a tutti voi. Grazie a tutti, arrivederci, a presto. Grazie, voi rimanete con noi qui su Radio.0 perché insomma avremo ancora modo di parlare dell'atmosfera del Carnevale con altre iniziative e ci sentiamo tra poco, collegatevi anche sulle nostre pagine Facebook e YouTube alle 12:15.